Dei nostri errori, litigi e ritardi, che mi serva e ci serva di lezione. Una riflessione, senza inventarsi scuse. Se la metà dei cittadini sceglie di non votare, a Napoli il 47%, non è certo colpa loro, è solo colpa nostra. Dei nostri errori, litigi e ritardi, che mi serva e ci serva di lezione, è il commento di Matteo Salvini sulla sconfitta elettorale nelle principali città al voto. Stravinciamo in Regione Calabria, con il doppio dei voti del candidato di sinistra 54 a 27. Andiamo al ballottaggio a Roma e Torino, dove 5 anni fa al ballottaggio andarono PD e 5 Stelle. Abbiamo perso, al primo turno e di tanto, Bologna, Milano e Napoli, responsabilità solo nostra. Abbiamo vinto al primo turno in città come Grosseto, Novara e Pordenone.